Qui ho cominciato a salire io alla più che altro Quest'anno 1192 euro Ho messo 15 Scusate che costa? Per il vento C'avevo 1x Madonna mi ha tirato il furo del peccato Perché vincevo 1.3 Se il merda resterai Deve fanno uscire La macchina è già bella Non è la cosa fa No Prendiamo già previsto Oh La macchina è la esperanza Per il merda resterai Ma che ci mettiamo giù No Non ci mettiamo giù Ma non ci mettiamo giù Guardate i napoli Dani! Guardate i bianconi! Guardate i bianconi! Guardate i napoli! Guardate i napoli! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.